Io lo so che Napoli sei tu e non è Mare Fuori, non è Gomorra, non è il boss delle cerimonie. Mamma sta lottando per te con la forza di cento uomini come sempre, perché tu non puoi essere definito da quello che ti è successo e perché io non sono figlia unica, siamo i fratelli Cutolo e per noi questo cognome ha sempre avuto un significato diverso, Lulù Cutolo. Io voglio giustizia per Giovan Battista Cutolo, la giustizia! E più che parlare di Giovan Battista avrei voluto parlare con Giovan Battista, più che sentir parlare di lui, della sua bravura, della sua arte e voglia di vivere, avrei voluto toccarla con mano, magari ascoltando un concerto della sua orchestra o una delle sue magnifiche composizioni. E io, fratello e figlio mio, prega per questa tua città affermata, per questa nostra amata natura, che come una madre negligente non ha saputo custodirti e difenderti, prega per me e rendi in cliente le notti di chi, anche come me, in vari anni di livelli e ruoli occupa posti di responsabilità. Che la tua dolce musica... Grazie. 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 Grazie.